Luce, cosa ti dice questa parola? Non la trovi stupenda, così suave, espansiva, accogliente? Beh, del resto, la luce è bella, vero? Il sole, le stelle, tutto ciò che è bello e luminoso. Il buio, quello invece, è cattiveria, è paura. Girati, eccola l'oscurità. Guarda, guarda come ti opprime con i suoi tentacoli, come tenta di far svanire il percorso. L'ignoto, lo sconosciuto. Non vale la pena rischiare, non credi. Segui la luce. Tutti amano la luce, tutti, tutti ne sono inesorabilmente attratti. Segui il sentiero, quel sentiero che ti condurrà a me alla luce, alla mia luce, alla sua luce, alla luce perpetua. Prosegui, non dubitare. Segui la luce, la verità, la tua guida, la tua salvezza. Presto, presto ti ritroverai fuori da questo inferno. Andrai in un luogo migliore, lontano da questa foresta così, così, così buia. Ora, avvicinati e prendimi per mano. Sfiorami con un dito. Tutto è finito. Tutto. Hai donato la tua vita alla luce. Ora, è il momento di spegnersi. Riposa in pace. Riposa in pace.